localistici, questo ragionamento va, ma siamo in un villaggio globale, veramente dove non si può più ragionare in questi termini. Primo perché intanto ci troviamo per esempio i nostri figli a scuola che vivono con ragazzi che vengono dal Nord Africa, dal Sud Africa, dall'Asia, chi l'avrebbe detto 10 anni fa? Quindi in realtà siamo in un mondo molto globalizzato. Secondo perché l'educazione non ha confini, no? Lo dicevo poco fa, non ha recinti. Ciò che io faccio per i giovani o di Mazzarino, o di Roma o di Milano sicuramente è utile per una società migliore, non solo quella di Mazzarino, ma per la società in senso globale. Cioè noi dobbiamo lavorare con questo ampio respiro, altrimenti ci fossilizziamo in problemi solo locali, in sogni piccoli. Don Bosco sognava, se Don Bosco avesse sognato semplicemente di dare la sua vita solo per i 4 ragazzi di Torino, non avremmo la famiglia salesiana. Quindi bisogna comunque sognare per i giovani. Oggi sono quelli di Mazzarino e quindi anche il contributo lo posso dare per loro. Domani sarà un'iniziativa che spunterà a Palermo, contribuiamo per quella, dopodomani per Messina, cioè dobbiamo aprire i confini non solo della nostra mente ma anche del nostro cuore. La società materialistica forse ha portato a non sognare più, perché bisogna ancora sognare? Voi che siete figli di un grande sognatore, Don Bosco. Bisogna sognare. Sogno dei 9 anni, no? Quella grande opera. Si sogna perché si ha speranza. Chi non sogna non ha speranza. Il sogno è quello che in qualche modo ti porta lontano, ti fa tracciare degli obiettivi alti e ti porta a pensare che comunque domani sarà migliore, sarà meglio di oggi. Chi non sogna non ha speranza e quindi non ha obiettivi e quindi tutta la sua vita si consuma in quel carpe diem. Prendi l'attimo, vivi solo l'attimo fuggente, senza nessuna prospettiva verso il futuro. È un po' quello che noi abbiamo inculcato ai nostri ragazzi schiacciati in un presentismo che non li porta più a sperare. Vediamo i risultati, tutto da consumare subito, nel bene e nel male, senza nessuna prospettiva. Mimmo, un appello agli uomini di buona volontà: bisogna sognare, bisogna sperare. Qualche filosofo diceva che per l'uomo i sogni non sono mai grandi abbastanza. Se voi pensate a quello che è riuscito, per esempio, nessuno poteva immaginare in tempo di seconda guerra mondiale che Giovanni Paolo II, Karol Wojtyła, diventasse Papa, addirittura è stato eletto, diciamo, è stato segnalato dal Partito Comunista che poi Polonia, ha contribuito, no? E poi a distruggere, sì. E non solo, si è appellato molte più volte nell'arco del suo pontificato, perché pontificare significa fare ponti, no? Quindi avvicinare le nazioni, avvicinare gli uomini. Quindi durante il suo pontificato la prima parola che ha usato è la pace. Quindi è un portatore di pace, mai guerre. Quindi il mondo, quando poi è morto, si è trovato un pochettino orfanello, anche se poi è stato sostituito magari egregiamente dal nuovo pontefice, però voglio dire un uomo può fare la differenza nell'umanità. Quindi, siccome l'appello qual è? Signori che avete potere, non potete fare come Pilato che si è lavato le mani. Sapete cosa è successo a Pilato? Andatevi a studiare la storia, che significa condannare gli innocenti e girarsi dall'altra parte. Guardate che Pilato, lavandosi le mani, non è che poi ha fatto quella grossa carriera che cercava, che immaginava di fare. L'impero romano, poi fondandosi sull'ingiustizia, è crollato. Attenzione che non è una questione, la giustizia va oltre gli uomini, va oltre gli uomini. La giustizia va oltre gli uomini, Sor Carla. La giustizia è Dio, la giustizia, la verità è Dio, per cui è vero che in un primo momento il male sembra prendere il sopravvento sulle situazioni o sulle nostre realtà, però non ha vita lunga e comunque, dico sempre, guai a chi ostacola il bene è Dio.
non ha bisogno di essere difeso, non ha bisogno, come anche la verità, non ha bisogno di essere difesa, perché loro vanno avanti per la loro strada, perché Dio segna il sentiero di questa storia. Noi dobbiamo solo seguirlo, non dobbiamo difendere nessuno, che era un po' il sogno delle crociate, di dover difendere. Il Concilio Vaticano II ci insegna che la via della Chiesa è quella del dialogo, proprio perché nasce dalla consapevolezza che la verità, la giustizia sono Dio, vengono da Dio e non hanno bisogno di essere difesi. Prima o poi si faranno avanti. Noi lo stiamo anche vedendo, tutto quello che sta succedendo, no? Di una corruzione che è dilagata per tanti anni e che ora si trova al momento in cui praticamente vengono scoperte tante cose. È l'epilogo di questo. Esatto, sì. Il male in un primo momento, lo dice un salmo, in un primo momento sembrava che perissero, ma chi confida nel Signore però va avanti. Lo fu per Don Bosco, per Madre Mazzarello, lo fu per Don Franco Solarino, per ogni salesiano e figlia di Maria Ausiliatrice. Quella iniziativa che chiediamo a ciascuno di coloro che è in ascolto in questo momento del programma L'Entroterra: scendi in campo anche tu, aiutiamo, facciamo vedere regia quel manifesto, aiutiamo a realizzare questo campo di calcetto Don Franco Solarino a Mazzarino. Don Franco ha bisogno di te per aiutare i giovani, c'è una spesa complessiva presumibile di circa 40.000 euro, insomma sono 10.000, 20.000 persone, 20 euro cada uno, lo si può, 40 euro cada uno, insomma con il contributo di tanti altri si può davvero raggiungere questa cifra per dare dignità ai ragazzi, ai giovani. Cos'altro dire? Agli uomini di buona volontà, Sor Carla, e alle donne che ci stanno ascoltando in questo momento, perché aiutare i giovani? Perché aiutare l'opera salesiana di Mazzarino? Aiutare i giovani perché una società che mangia i propri figli nell'individualismo, nell'ingiustizia, nella corruzione, perché parlavi tu di cannibalismo, una società che mangia i propri figli è una società che è finita, che ha concluso il suo percorso, non ha più nient'altro da fare e prima o poi finisce. Perché aiutare i giovani dell'oratorio di Mazzarino? Perché i giovani non hanno cittadinanza, nel senso che i giovani sono di tutti, sono un bene di tutti. Allora, ovunque si fa qualcosa per i giovani, non è importante il luogo, ma è importante l'azione che si fa. Le difficoltà le stiamo incontrando perché il male si oppone sempre al bene, ma noi non dobbiamo né lottare con nessuno, né noi seguiamo questo sogno che Don Bosco ci ha ispirato, gli andiamo dietro. Lui farà la strada, lui la aprirà, sicuramente Don Bosco con l'aiuto del Signore. Certo, questo. Per noi Don Bosco è il nostro padre, ci aiuterà, aprirà la strada e contro quanti in qualche modo ci vogliono mettere i bastoni tra le ruote, non ci preoccupiamo. Noi continuiamo il sogno del nostro fondatore, se è volontà di Dio andiamo avanti, il bene è sempre volontà di Dio. Perché state cercando di costruire, visto che parlava Mimmo poc'anzi della costruzione di ponti, no? State cercando di costruire un ponte per i giovani di questa città, al di là del quartiere, al di là della situazione localistica, dare dignità a dei ragazzi che devono essere attenzionati adeguatamente. Io ho sempre criticato la società, dice i giovani sono il futuro. Appunto, e questo è il problema, perché non sono il presente nell'agenda quotidiana. Non sono... È così, no? È una bella riflessione. Molte volte purtroppo sui giovani si specula, no? Quanti convegni sui giovani, sui problemi dei giovani. Il problema è che i giovani sono il futuro, poi quando questi giovani, quindi non sono il presente nel processo decisionale, poi quando quei giovani diventano adulti, beh, saranno peggio di... Certo, no? certo. Per quell'esempio ricevuto. Noi a Mazzarino molti ricordano Don Franco Solarino, veramente ci sono persone brillanti che devono molto a Don Franco Solarino, però io volevo lanciare anche questa iniziativa, se tutti quelli che ricordano i benefici ricevuti da Don Franco... Quella fisarmonica, facciamo vedere l'immagine di Don Franco Solarino con la fisarmonica in quel manifesto, cosa dire a questi giovani? Ecco, se questi che hanno un debito di riconoscenza nei confronti di Don Franco ora in qualche modo facessero qualcosa per i loro figli, per le generazioni future, probabilmente Don Franco continuerebbe a vivere a Mazzarino. È inutile ricordarlo
fare un ricordo semplicemente affettivo. Il giorno dell'anniversario e poi esatto, finisce tutto, no? Se non diamo a lui e ai suoi confratelli, alle sue consorelle, quindi alla famiglia salesiana, la possibilità di continuare a operare così che, come è nello stile di Don Bosco e come Don Franco egregiamente ha interpretato e vissuto il carisma. Un grande leader, Don Franco Solarino, lo vediamo, ecco quella fisarmonica che ha trascinato, possiamo ben dirlo, intere generazioni di giovani a Mazzarino. Allora, a quei giovani, oggi adulti, certo, oggi padri di famiglia, oggi nonni, a quei giovani diciamo di farsi avanti, di contribuire, di mettersi in gioco. Dando sì il contributo economico, ma anche la disponibilità, soprattutto certo, per quelli che sono di Mazzarino, perché già l'anno scorso lanciavamo un SOS Educatori, perché è vero che dobbiamo creare delle strutture, ma la prima cosa è creare veramente un nucleo di educatori che invece di parcheggiare i figli, i nipoti, all'oratorio o in qualsiasi altro centro di aggregazione, si fermassero a giocare con i ragazzi, con i propri figli. In estate, durante il mese di luglio, noi abbiamo fatto il Grest per le famiglie la sera. Un'esperienza interessante, perché qualcuno diceva l'oratorio sono solo i ragazzi. No, per me l'oratorio più bello è stato vedere papà giocare a calcio con i propri figli. Questo è anche vero, perché, prego Mimmo. Posso fare una riflessione, visto che sono padre di 3 figli, il manuale del buon... E tra l'altro frequenti una parrocchia salesiana. Sì, sì, questo, i miei figli sono tutti scout, quindi anche il piccolino ormai è scout, perché diciamo è scout da adozione. No, volevo fare questa riflessione perché è molto, diciamo, personalmente una testimonianza più che una riflessione. Noi spesso sentiamo, udiamo i giovani, non li ascoltiamo. Ha fatto benissimo questa osservazione la direttrice, perché i genitori, aiutiamo i genitori ad ascoltare i bisogni dei figli, che si manifestano anche e spesso e volentieri con il disagio. Quindi perché c'è questo disagio? Mio figlio perché sta manifestando questa irrequietudine, questo malessere che c'ha? Da che cosa deriva? Questa l'educazione prima del papà e della mamma, che poi va trasmessa ai giovani. Certo. Scusate la mia riflessione. È si addice alla discussione, e tra l'altro l'obiettivo di questo campo di calcetto, così come è scritto nei Deplian che sono stati distribuiti in città e nel comprensorio, far diventare questo luogo, cioè la casa, l'Opera Salesiana di Mazzarino, il centro e il cuore educativo della città. Perché? Questa è un'espressione che a me piace, perché l'oratorio salesiano, pur avendo un carisma ben specifico, non è proprietà di qualcuno. Lo dicevo poco fa, l'oratorio è della città e l'oratorio è il luogo educativo per eccellenza. Allora, l'oratorio è della città e quindi dovrebbe diventare il centro e il cuore educativo di tutta la città, in questo caso di Mazzarino, ma in qualsiasi altra città dove si trova un oratorio, chiunque lo gestisca, non è questo il problema, nel momento in cui si occupa di formazione dei giovani deve diventare il cuore educativo di tutta la città. Significa che attorno all'oratorio devono girare, deve in qualche modo ruotare tutto l'impegno politico, sociale, culturale di quella realtà, di quella comunità. Tra l'altro i tempi di realizzazione prevedono un tempo di circa 40 giorni, quindi non ci vuole tanto per la realizzazione di questo campo. No. E allora perché voi che ci seguite da casa non dovete collaborare? Voi che avete avuto come padre spirituale Don Franco Solarino, ricordando quel bellissimo manifesto che è in giro in ogni angolo della città, perché non bisogna collaborare a contribuire per questa sottoscrizione popolare, a consentire la realizzazione di questo campetto di calcio? Diceva Don Bosco: mi basta che siate giovani perché io vi ami assai. E questo davvero è tutta l'opera di Don Bosco in questa frase, perché sì, oggi gli altri amano poco il proprio simile. E il carisma di Don Bosco è dato da questa espressione, mi basta che siate giovani perché io vi amo assai, ma Don Bosco utilizza anche un'espressione ai giovani